Salve a tutti, in questo video vediamo come cambiare il percorso predefinito di installazione di Steam. È molto semplice, basta andare su Steam, Impostazioni, Download, Cartelle della libreria di Steam e cliccare. Qua trovate la classica cartella C Program File Steam, ma possiamo aggiungere cartella e scegliere una qualsiasi cartella di un qualsiasi drive, ad esempio di due punti e possiamo mettere una qualsiasi cartella pur che sia vuota, quindi adesso ne vado a creare una velocemente. Ecco qua, ne ho creata una chiamata Nuova Cartella, la seleziono ed eccola qua. Adesso basta cliccarla, fare tasto destro, Crea Cartella Predefinita. Ed ecco che il predefinita passa da qui a qui. Per far tornare predefinita la cartella di Steam possiamo ricliccare qui con il tasto destro e fare Crea Cartella Predefinita. Ed ecco qua. Quindi possiamo aggiungere più cartelle e scegliere di volta in volta quale deve essere quella predefinita. Un saluto a tutti.